Musica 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 Grazie! Applausi Applausi Abbiamo finito una cittazione in una piena, status quo, che vuol dire non dire l'unico giro, ma l'unico uguale. Questa brana invece, tratto dal primissimo album di PFM, ce lo facciamo in un altro modo, ovviamente perché non rispettiamo la lettura originale, ma ci piace divagare e entrare dentro la musica e ci divertiamo. Bonfa, ci sei? Ok. Grazie. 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 Grazie.